Eccoci qua per le mie ragazze e i miei ragazzi del segno dell'Ariete o ascendente Ariete o Luna o Venere in Ariete per i più esperti. Andiamo a vedere cosa accadrà nell'amore nei prossimi 5, 6, 7 giorni, ok? Sia che tu abbia una persona, sia che non ci sia nessuno. È un video sempre valido dal momento in cui lo guardi e vi rimando sempre al vostro segno zodiacale che è uscito per il mese corrente per vedere le dinamiche operative della tua anima affinché tu possa realizzare il tuo successo. Allora, partiamo. Mettiamo prima di tutto una carta guida. Come stanno le mie ragazze? Qual è l'energia guida in questi prossimi giorni dell'amore per te? Energia guida per le mie ragazze e i miei ragazzi del segno dell'Ariete sull'amore. Vediamo. Che cosa ti preoccupa? 9 di spade. Vedo che ci possono essere un po' di preoccupazioni, un po' di tensioni interiori, però è tutto mentale, le spade sono il mentale. Possono essere anche preoccupazioni inerenti non all'amore, ma a altre situazioni. Vedo un'energia un po' tesa di situazioni che la mente ti arrovella, anche su altro, ripeto. Un po' di preoccupazioni. Qua c'è gli amanti. Per molti di voi è proprio una preoccupazione d'amore. Però vediamo come si declina la stesa. Vediamo. O non saper cosa scegliere in amore, chi scegliere o cosa fare con una persona o con qualcuno che si presenta. Vediamo. Amore, Ariete. Facciamo il taglio. 2 di coppe e di denari. Io qua vedo un amore, vedo una realizzazione, anche una persona molto seria, molto stabile. 2 di coppe e re di denari. Vediamo. Un buon taglio è comunque, energia attuale, energia positiva, energia negativa, passato, futuro, passata, futura e conclusione di energia futura. Qua abbiamo re di denari, 2 di spade, regina di denari, asso di coppe. C'è un amore, però è un po' inficiato da una scelta che secondo me devi fare tu. C'è anche una coppia di potere, re e regina di denari. C'è una coppia assortita, cioè ben calibrata qui. C'è l'asso di coppe, regina di denari, 2 di spade, come se tu dovessi fare una scelta o qualcuno dovesse fare una scelta, però c'è perfetta compatibilità. Può essere un segno di terra o al di là del segno di terra c'è una compatibilità dal punto di vista pratico, magari vi siete incontrati sul punto di vista pratico, lavorativo e dovete fare un salto, un passo in più. Vediamo comunque. Energia attuale, amore, Ariete. Infatti c'è la papessa, vedo un'energia molto introspettiva in questo momento, da parte tua un po' più chiusa, o c'è silenzio con qualcuno, vedo un'energia un po' più chiusa. Vediamo al positivo cosa abbiamo. Al positivo vedo un festeggiamento qua. 3 di coppe al positivo mi parla di una celebrazione o una riconciliazione da un silenzio che c'è che ti sta preoccupando, o l'incontro con qualcuno e si apre la possibilità, o l'incontro con più persone e non sai cosa scegliere. Però vedo una bella energia di leggerezza e di freschezza. Il blocco qual è? Il mago, l'inizio. Secondo me non sai chi scegliere o cosa scegliere, non sai se una situazione può funzionare oppure no. Oppure può essere il lavoro, il blocco, e molti impegni. Per altri invece è se può funzionare oppure no. Vediamo passato, gli amanti di nuovo, l'avevamo qua, ti ricordi? 4 di spade. Qua io vedo che c'è una profonda introspezione per avere la scelta giusta. Qua c'è silenzio, per alcuni di voi c'è silenzio o una situazione di silenzio, di pausa, di pausa. Cosa devo fare? Cosa devo pensare rispetto a una persona o rispetto all'amore? Vediamo, noi ci interessa qua adesso, prossimi giorni, cosa accade? Il carro.
la temperanza. Wow, 6 di bastoni, vedo che c'è una piena riuscita. Allora, partiamo dalle ragazze single, i ragazzi single. Io qua vedo che o tramite uno spostamento, o qualcuno viene da te, o comunque c'è un incontro, una persona che può abitare fuori da dove abiti tu, ma al di là c'è un avanzamento e c'è qua la temperanza che mi parla di un'ottima comunicazione, comunicazioni sono temperanza, e il 6 di bastoni mi parla di una piena riuscita, di un successo, di una riuscita, di un orgoglio che si riprende, mi spiego. Quindi per te puoi conoscere delle persone in un viaggio o puoi conoscere delle persone con le quali inizia una bella sintonia da temperanza, no? Una questione che può... Allora, la base c'è, la base parte, ok? Con la temperanza mi parla di la cosa che fluisce e il 6 di bastoni mi parla della perfetta riuscita, da che tu puoi pensare che non funzioni, ok? O puoi pensare che non ha funzionato con qualcuno e incontri una persona nuova. Se invece parliamo di un no contact che c'era per una persona che lavorava fuori, non lo so, di un no contact, qua ci sono telefonate oppure arrivi è una situazione dove la situazione ritorna sotto controllo da parte tua, mi spiego? E vedo della celebrazione. Sì. Vediamo cosa mi raccontano i miei tarocchi, cosa ci aggiungono, cosa ci confermano. Fino a questo momento abbiamo i segni dei gemelli, del pesci, cancro, gemelli, sagittario. E poi toro, vergine e capricorno, vi ho detto prima. Vediamo energia attuale con la papessa. Energia attuale. 5 di denari. Ti puoi sentire un po' sola in questo momento, ma perché devi fare, o solo, è come se dovessi fare una scelta. Il 5 di denari è un'energia un po' di carenza, no? Un po' di carenza forse per mancate comunicazioni, per mancato avanzamento d'amore. Cavallo di spade, forse per mancate comunicazioni. Vediamo il 3 il 3 di coppe, il positivo. 4 di spade. Io qua vedo assolutamente che da un no contact c'è, oppure da un zero con in amore, c'è una certa leggerezza ritrovata. Una certa leggerezza ritrovata. 4 di spade in questo caso sta al positivo, col 3 di coppe che mi parla di laddove c'era un silenzio, c'è stata meditazione, c'è stata introspezione, c'è invece una esternazione, ok? Vediamo il mago al blocco. 3 di denari, può essere il lavoro che ha inficiato un po'. Per alcuni di voi può essere il lavoro, vedi 8 di denari, può essere il lavoro che può aver inficiato un po', può aver dato, se stai già insieme a una persona, una connessione un po' più fredda, si sono raffreddati un po' i rapporti. Per altri di voi invece non sapete se può funzionare con una persona. Però qua vedo che c'è la cosa. Vediamo 4 di spade, l'eremita, e qua vedo molta introspezione, anche un ritirarsi, diamanti, 10 di bastoni, non so perché scelta fare una situazione pesante. Che è giunta al termine però, perché il 10 di bastoni è il termine, no? Il 10. Vediamo il carro. Cosa accade nei prossimi giorni con il carro? Paggio di coppe. Vedo comunicazioni, una persona che ti corteggia, che prende la macchina, che prende il treno, che prende insomma il monopattino. Viene da te. Una persona che ti corteggia anche con grande volontà con il carro. Il mondo mi parla di una persona che ti può scrivere su WhatsApp, internet, mail e anche che fa un viaggio o uno spostamento. Qua vedo viaggio e spostamenti. Vediamo la temperanza. Il diavolo, sì. C'è una persona che ha molta attrazione nei tuoi confronti e vuole anche parlarti, vuole stare, vedi, qua c'è la papessa, vuole parlarti, vuole sistemare delle cose, evidentemente vuole fare una comunicazione fluida, è molto attratta da te questa persona. 6 di bastoni e la temperanza. E qua vedo che la situazione ritorna sotto controllo con una piena comunicazione che porta tanto equilibrio. Da una situazione un po' col 9 di spade che vedo di tensione, qua infatti ti vedevo, no? Qua c'è una coppia ti vedevo non saper che scelta fare, una stasi, no? Nel dubbio, prendendoti i tuoi tempi, assolutamente c'è questa cosa, è una bellissima stesa,
Da un silenzio si passa a una perfetta comunicazione. Se è una persona nuova, io qua vedo che pian piano inizia qualcosa di veramente interessante, una persona con la quale c'è un grande fluidità nelle comunicazioni, va bene? Anche se questa persona magari insiste, tu te la puoi prendere un po' più con calma con la temperanza, però bene, bella, va bene? Vediamo cosa ti dice l'ultima carta dei Rider-Waite. Assolutamente la temperanza a 3 volte, le carte si ripetono soprattutto arcani maggiori, vuol dire che la tua pazienza, la pazienza porterà a grandi frutti. La pazienza, il comprendersi l'un l'altro, porterà ottimi frutti con la temperanza, sì. Vediamo adesso con i miei potenti oracoli lui-lei qual è l'emozione che muove i passi di questa persona. Per tutte le ragazze nuove e i ragazzi nuovi, i miei oracoli li potete trovare sotto all'info box in descrizione. Vediamo. Basta, ho finito di ripetere cicli dolorosi, io sono il padrone della mia anima. Una persona che si è ripresa a livello psicofisico, che ha vissuto anche dei dolori, ma anche tu, per esempio, se sei singolo e ti approcci a persone nuove, vedo che qua conosci gente nuova, e basta introspezione, basta pesantezza, riflessione hai già dato in questo e ti lanci, va bene? Ok. Cos'altro? Ora baciami stupida. Se dovete fare pace, questa persona si fa capire con le azioni. Ora baciami, molto passionale c'è il diavolo. Cos'altro? E infatti, le tue mani, la tua bocca, il tuo corpo, la tua mente, voglio tutto di te. E appunto c'è molta passione viscerale qua, ok? Vedo che va assolutamente bene, vedo che riprendi il controllo. Qua Ariete sei tu, no? Col 6 di bastoni, i bastoni sono il fuoco, vedo che ti senti orgogliosa, orgoglioso di questa cosa, assolutamente sì. Vediamo adesso cosa mi raccontano gli oracoli. Mettiamoci prima questi. Ritirarsi, infatti qua con la papessa c'è un ritiro, no? Un ritirarsi, ti vedo qua esserti ritirata o stare in silenzio, o esserci silenzio in amore proprio. Qua ci saranno conversazioni sincere, me lo confermano, te l'ho detto qui. Una persona che ti parla proprio e si apre emozionalmente. E qua torna a essere libero, mi parla di... È un po' come questa carta, no? Ho finito di ripetere cicli dolorosi, io sono il padrone della mia anima. Torna a essere libero dalle gabbie mentali. Per molti di voi riguarda te, no? Nel senso, io vedo gabbie mentali, 9 di spade, torna a essere libero da queste preoccupazioni. La temperanza porta pazienza e guarigione, porta la guarigione nella pazienza. E qua vedo che ci si libera da queste gabbie qui, sia da una parte che dall'altra. Vedi, e qua c'è soldi e lavoro, appunto. La situazione lavorativa che poteva inficiare un po'. Però vedo che si risolve, qua riprendi proprio il controllo della situazione. Vediamo cos'altro mi dicono questi oracoli. Ariete. Anche il segno della Vergine è uscito comunque. A dire il vero, sì, mi continuano a parlare di conversazioni sincere. Persone che buttano giù la maschera, parlano con il cuore aperto. Qua c'è la civetta o il gufo, no? Come vi insegno sempre, la civetta e il gufo rappresentano i valori della notte, come vi ho spiegato nella favola di potere della dea Nyx che trovate nella playlist L'arte sciamanica. Cioè i valori della notte. I valori della notte sono i valori dell'eterno femmineo, ciò che è custodito veramente nel tuo cuore non hai paura a rivelare. Ecco, questo accade. Cos'altro? Qua è uscita messaggio in una bottiglia, infatti qua ti ho detto messaggi, qualcosa che ti sorprende anche, no? Cos'è il messaggio in una bottiglia? Anche 14 e 15 tra l'altro in sequenza, cioè tutto va maturando, no? Qualcosa che ti sorprende. Cos'altro?
Caos e contrasto, questo può essere da parte tua una situazione che stai vivendo di non saper cosa fare, un po' questo 2 di spade che vedevamo qui, no? Cos'altro? È tempo di andare, qua arriva un cambio e si è pronti per questo nuovo inizio. Alcuni di voi devono andare via da una situazione molto pesante, da una situazione in stallo con qualcuno e si aprono al nuovo. Qua potete conoscere, ripeto, gente nuova, la stasi è finita, mi dice il 4 di spade al tuo positivo col 3 di coppe. E quindi è tempo di andare, può riferirsi a te o a un'altra persona, o andare via da una situazione che crea caos, contrasto, cioè si è pronti a emergere in questo senso, no? E il 6 di bastoni, ripeto, mi parla dell'esito del successo di questa cosa, ma soprattutto è un'energia di orgoglio da parte tua. Cioè riprendo la situazione in mano, basta, ho finito di ripetere cicli dolorosi, mi lancio perché sento con questo fervente, questo ardore nel cuore, questa voglia propulsiva di darmi, di aprirmi con la temperanza, no? Seppur con pazienza, anche di risolvere dentro di me aprendomi al nuovo, oppure di risolvere dentro di me aprendomi alla stessa persona, ok? Vediamo qual è il consiglio per te. Consiglio per le mie ragazze e i miei ragazzi. Jolly, la situazione è confusa, prendi un'altra carta. Caos e contrasto. Questa denota la tua confusione un po', no? Quello che può... Se non ti risuona adesso, aspetta qualche giorno, no? Che è sempre così. Un po' di confusione c'è adesso, mi sta dicendo. Vediamo. Qua c'è il perdono. Perdona e lasciati perdonare, la tua vita migliorerà. Il consiglio per te è di lasciare andare. È tempo di andare e lasciare andare, no? Che cosa vuol dire il perdono? Ve lo dico sempre, guardare la realtà come una perfetta proiezione dell'anima. Quindi non ci sono persone che devi perdonare, ci sono eventi da pacificare, comprensive le persone che sono le immagini della tua anima. Ci sono eventi da pacificare attraverso la consapevolezza della perfezione della vita e quindi di accogliere il karma. Accogliere il karma significa perdono. Come vi dico sempre, la formula pentacolare da usare sempre come se non ci fosse un domani. Il grande maestro Sri Aurobindo, di cui noi portiamo avanti lo yoga integrale nella scuola yoga sciamanico, diceva sempre che quando tu la formula pentacolare diventa potere automatico, sono le cellule che cambiano l'informazione e generano poi eventi diversi, fermando i venti nefasti del karma. La formula pentacolare per le ragazze nuove e i ragazzi nuovi la trovate nel video Magia Pratica 11, la formula pentacolare. Va bene? Nei miei podcast L'arte sciamanica, anche nella sezione meditazioni guidate, l'ho messa in entrambi. La formula pentacolare consiste in questo, nel sentire l'emozione di una certa persona, cioè pensare alla persona, ma non alla persona in sé. L'emozione che ti scatena questa persona qual è? Rabbia, frustrazione, tristezza. Qua abbiamo visto che c'erano delle situazioni pesanti, no? Anche col 9 di spade. Bene, allora tu ti devi interfacciare non con la persona non esiste. La persona è dall'etrusco persu, che significa maschera, la maschera del divino. Allora, con l'emozione che ti arriva da quella persona, ti devi interfacciare. Noi la relazione ce l'abbiamo solo con le nostre emozioni, non con le persone. Se notate bene, tutte le volte che noi abbiamo relazioni con persone, che siano genitori, che siano partner, che siano amici, le emozioni sono sempre le stesse che avevi da bambina. Ciò cosa vuol dire? Che le emozioni sono gli dei, che attraverso personaggi diversi arrivano sempre le stesse affinché tu le pacifichi e le integri. Quindi, formula pentacolare sull'emozione che ti scatena una determinata persona: ti benedico, ti amo, ti ringrazio o ti perdono, una delle due, scegli quale ti senti di più, ho fede in te. Ti benedico, ti amo, ti perdono, ho fede in te. Oppure ti benedico, ti amo, ti ringrazio, ho fede in te, ho fede in te, ho fede in te. Questo attiva il cosiddetto potere automatico, che è il potere delle cellule, che attirano una realtà diversa. Questo è il consiglio per te affinché con questa bellissima temperanza, ripeto, è uscita 3 volte, che è proprio la pacificazione e la temperanza, tu possa essere pronta alla realizzazione di
e comunicazioni integre, comunicazioni sane e appaganti dal livello di coscienza in cui ti sei rinnovata o rinnovato. Va bene? Ok, quindi detto questo, ragazze mie e ragazzi, io concludo qui, ti ringrazio, ti abbraccio profondamente, mi raccomando, seguite sempre i miei podcast per praticare l'arte sciamanica e realizzare i vostri più grandi obiettivi. Ti abbraccio profondamente, noi ci vediamo alla prossima e come sempre, che tutti gli dei ti benedicano. Mua!